Fabrizio De Andrè è nato in Genoa, Pelli, a febbraio 18, 1940. L'ha anche chiamato Faber, chiamato a lui da Paolo Villaggio, uno dei suoi migliori amici, perché di la passione di Fabrizio per questi crayons. D'Andrè è una famiglia conosciuta della società di Genoa. Il suo padre Giuseppe era presidenzato a Heridania. Fabrizio non era alineato con questo tipo di vita. L'ha amato giocare la musica e francese chansonniere, come Giorgio Brassens, o poeti come Leonard Cohen. e inizia a scrivere cani. Sono i 60 anni. E in 1967 pubblica il primo album. Il primo canale è Preghera in gennaio, dedicato a Luigi Tenko, morto con la sua mano in gennaio, mentre era attendo il festival Sanremo. non era facile parlare su suicidio durante quei anni. E lui sangue... Signori ben pensanti, spero non vi dispiaccia, se in cielo in mezzo ai santi, Dio fra le sue braccia, soffocherà il singhiozzo di quelle labbra smorte, che all'odio e all'ignoranza preferirono la morte. E' stato l'anno dopo il 1977, quando Mina sang una delle canzoni più famose di Andrei, la canzone di Marinella. Questa di Marinella è la storia vera che scivolò nel fiume a primavera ma è il vento che la vide così bella, dal fiume la portò sopra una stella. D'Andrei è ora un cantante cantante e cantante. E' la fine del 60' e Fabrizio pubblica La Buona Novella, un album albú completamente basato su Gospi apocryphal. Per parlare di Gesù Cristo immediatamente dopo le aprize sociali. Qualcuno ha capito la metàfora clara del potere. Il Cristo è un uomo rivoluzionario che prega la pazza e la fraternità. E diceva il quinto dice non devi rubare e forse io l'ho rispettato vuotando in silenzio le tasche già gonfie di quelli che avevano rubato ma io senza legge rubai in nome mio quegli altri nel nome di Dio e di domani Fabrizio waits for three years then publishes a political concept album storia di un impiegato. Storia di un impiegato. di un impiegato. Di respirare la stessa aria di un secondino non mi va. Perciò ho deciso di rinunciare alla mia ora di libertà. Se c'è qualcosa da spartire tra un prigioniero e il suo piantone che non sia l'aria di quel cortile voglio soltanto che sia prigione Fabrizio loved Sardinia He spent their holiday when he was young and he owns a property on August 27, 1979 Fabrizio e Dori Ghezzi were kidnapped in Sardinia Their captivity lasted about four months D'Andrea spoke about those terrible days in an untitled album known as L'Indiano He forgave with their kidnappers but not the person behind e se vai all'hotel Supramonte e guardi il cielo tu vedrai una donna in fiamme e un uomo solo e una lettera vera di notte falsa di giorno passerà anche questa stazione senza far male passerà questa pioggia sottile come passa il dolore ma dov'è dov'è il tuo cuore ma dov'è è finito il tuo cuore ma dov'è è finito il tuo cuore completamente stesso nella lingua genoese Ombre de mori mori de maine Donde ne veni dove le cana Nascito duvalu nasce mostranea ea neptena appunto o cotello e gura ea muntala seo che resta uddio o di albolo in sé tu sei gaffetto unino eci ultimo da'uma pascio d'asse d'audria a fontana di conti intaccato e prea ea ne da un'altra domanda per Fabrizio canali che non capiscono in generale e completamente non familiari ma l'album si vendono bene e i critici considerano Creuza de Man un marzo di musica 80 in 1996 Fabrizio pubblica il suo ultimo e considera il miglior album Animes Alve ogni canale è perfetta ma alcuni conformisti ancora tirano sull'acqua sono la pecora sono la vacca e agli animali si vuol giocare sono la femmina camicia aperta piccole tette da succhiare Fabrizio inizia una tour insieme con Cristiano e Lumi i suoi figli sono il giorno di august 1998 il tour è stato è stato il L'habitato di smoking, che va con lui all'ora di più, attaccato i lunghi. È stato 11 januari 1999, durante la night, quando Fabrizio D'Andrea morto. Tutti di persone venivano a dire buongiorno al poeta. Qualcun tipo di persone, Fabrizio sempre sangue. Ho visto Nina volare tra le corte dell'altalena. Un giorno la prenderò come fa il vento alla schiena. E se lo sa mio padre, dovrò cambiare paese. Se mio padre lo sa, mi imbarcherò sul mare. Mastica e sputa da una parte il miele. Mastica e sputa dall'altra la cera. Mastica e sputa prima che faccia neve. Mastica e sputa prima che faccia.